Tu stai seduto in cielo in mezzo a queste montagne e mi hanno un bicchiere di... E che sta bevendo, Cicci? Champagne. Champagne e cocktail! E ti metti a giudicare a me come guido la famiglia mia! La tua famiglia porta ancora il nome dei Corleone e tu devi sempre portare rispetto alle cose della famiglia.